Aho, a bove, ma la porti sta brocca? A babba, non ti porto più niente. Adesso, via qua, senti. Tu che sei tanto generoso, amore mio, tu che sei tanto buona di cuore, di zinno, di culo, ma la portiresti in un'altra brocca, eh? E lascia perdere, mia moglie, qui chi non paga non beve. Aho, ma io te pago, sa. Te pago quel cazzo, ma te pago. E ce lo dici pure. Ma che hai capito? Con sto cazzo te pago, mica no. E ora, sa. Ma quale ora, babba? Quello è il fasullo. Ma te pare che vado in giro quel cazzo fasullo? Ce mancherebbe. Questi sono dei monti libretti, che mangi ora e che ha i braccialetti.